Aisha! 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 Vieni, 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 vieni Sì, sì, amore Sì, amore Sì, amore, che be' fai cadere C'ho paura che cadi, amore Amore, amore, amore Amore, sì, amore Piano, piano, piano Sì, amore, va bene, sbocati Sbocati, papà, no, c'ho paura Amore, amore Amore, amore Allora Un saluto a tutti Sono con il proprietario di Aisha Aisha è una femmina del pastore tedesco Molto bella, tra l'altro ha pelo lungo Quanto ha la canna? Il 6 agosto, il 4 agosto Ne compie due anni Due anni, ok Io l'ho tenuta a sui mesi, giusto? Sì Il cane vi ha appena rivisto Vi ha riconosciuto? Credo di sì Avete trovato un cane annullato? Dimagrito? Scarno? No Impaurito? Terrorizzato? Niente di tutto questo Perfetto Perfetto Anzi, direi, sono onesta L'ho trovata molto meglio da quando l'ho lasciata qui Ecco, ma ti ringrazio Fisicamente Ma sia anche Forse anche Più moralmente Psicologicamente Un altro cane Sì Va bene, dopo seguitici perché Pubblicheremo un bellissimo video di Aisha Sia il percorso che ha fatto con me Ma anche e soprattutto con loro Ma è bene Ciao Ciao No, mettene in questo Perfetto Ciao Tutte e due ha la stessa lunghezza Stessa lunghezza di guinzaglio Ok Ok Oh Così Fermi Non parlate con il cane Perfetto Parlate Ma che pravi Sì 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 non vado dalla parte di mio marito stia tranquillo beh fai silenzio compattate non vado dalla parte non vado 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 via dai dai ok valente vieni diventa un incubo quando è così un incubo bravo bravo ha detto bene lei capisce è proprio un incubo e mi dispiace tanto sono molto triste perché con questi signori che dicevano che capivano tutto bisogna lasciare il cane e fare quello che vuole sì no quello è come dire che a mio figlio gli faccio fare quello che gli piace e noi insegniamo le regole ma di qua stiamo parlando ecco allora è d'accordo con me ma certo ma loro nel branco nel branco hanno regole certo certo ogni animale il discorso è appunto che lei non ha regole eh ci vogliono regole per avere certo ragione del nostro caso ci vogliono regole certo certo let's grazie grazie Se abbandono, se penas e qui dà Compa'n s'arrocar, batte de pia San Bordolò, s'orreatito, s'arcanò Nara subendo, qui sta mui lene Asarpo d'idà, se lì che espianguele Gascur, tante, sorrìo, sor murmur Pinetos e pinetos, mundirrutos Quintos ammentos, quintos oi cerrados Gorgado, yasqui, ambido, madrigados Xonga, rigada, dega, ruecadone Nemo, gistidi, te pa por asistigas Vete, nuraghe Vete, vedrò, cantigas De las ardillas acercan las tramas Per dar mostratles la pesa ferida Te abbandono, se penas e qui dà Compa'n s'arrocar, batte de pia Angola vola, s'anima fan nada De nois sardos, sin tempos andados De nois sardos, sin tempos andados De nois sardos, sin tempos andados Con danza rocas, batte de pia De nois sardos, sin tempos andados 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.